13 e 38, l'arrivo, quanto ne abbiamo oggi? 28 28 E ha vinto anche Sinner Grande vittoria, la domenica si apre benissimo Con una vittoria storica di Sinner E adesso deve continuare qui allo stadio di Ardea Che tra poco vi mostrerò Non vorrei aver mancato di rispetto alla parola stadio E si stanno scaldando i portieri Noi siamo qui, c'è un bar E ti ruba un sorriso La bella stagione Che sta per finire Ti soffia sul cuore E si ruba la lunea Ma non c'è ricordo Sviavito da te Di quanto vive con me Ormai ti amo E tu mi ami Ehi Se non lo vedi Metti le piavi Ehi E non diciamo da pescare Anzi E che Non si sa mai Non si sa mai L'arrivo dei borghetti Eccoli lì I nostri fotomodelli Convinti di essere al Sea Garden Eccoli lì Eccoli lì Eccolo là Allarga di più le braccia Eccoli là Eccoli là Convinti di essere a dolce vita Eccoli Guardate diritto Arrivati Arrivati Eccoli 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 Felice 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 Televisio Eätzen Eangi Giulio Vale Ehi Vi Ehi Ma Cosa Cosa céu Cosa Cosa Cuomo Camilla Cosa hedge Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. I padroni di casa un po' più presenti nella metà campo avversaria, però la partita decisamente equilibrata, anche un po' noiosa per il momento. Ma siamo a metà primo tempo e c'è tutto il tempo per vivere grandi emozioni. Grazie. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. sempre con noi volevo fare i confetti la caprese per la vittoria iniziamo a crederci no no l'anno scorando orlando un animale orlando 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 animale orlando orlando non ti vogliamo come 12 punti e mi salvo dimmi amore Orlando sei salvo ci vediamo alla prossima